Allora, a Zimbos in Talromol Ma perché sei sempre così? Mi sembrava un'imprecazione con la A iniziale Una cosa che si dice ai bambini di solito Guarda, sei un monello Sei un monello da strada proprio Letteralmente sarebbe Sei un soffio nella crusca Si dice ai bambini che hanno le lentigini di solito Oh, io li adoro È una cosa romantica Hai un soffio nella crusca Bostolo nel rene